Cresce in Sicilia il partito degli Azzurri con l'adesione di 3 sindaci dell'Agrigentino ad un presidente del Consiglio comunale. Un'adesione che va in controtendenza rispetto a quanto accade a livello nazionale con l'abbandono di diversi deputati e senatori azzurri verso la nuova formazione guidata da Toti e Brugnaro chiamata Coraggio Italia. Si tratta in particolare di Silvio Cuffaro, sindaco di Raffadali, proiettato verso la candidatura a presidente dell'ente provincia, Giuseppe Galanti, prima cittadino di Licate, e Dario Giglio, sindaco di Camastra. A loro si aggiunge Vincenzo Costa, attuale presidente del Consiglio comunale di Ribera. 4 pezzi da 90, dunque, ingrossano il partito di Forza Italia in provincia di Agrigento e il presidente dell'Arse Gianfranco Miccichè benedice il patto nella sua residenza a Cefalù. Regista dell'operazione il deputato Riccardo Gallo, vice coordinatore in Sicilia, che insieme allo Stato Maggiore del Partito Azzurro ha accompagnato la delegazione dei sindaci ed amministratori nella villa del commissario regionale Miccichè. Presenti all'incontro l'assessore alla funzione pubblica Marco Zambuto, Riccardo Savona, presidente della Commissione Bilancio, e l'onorevole Riccardo Gallo, che ha sottolineato l'importanza di queste adesioni in un particolare momento politico e lo stato di ottima salute del partito di Forza Italia in Sicilia. Anche l'onorevole Margherita Larrocca Ruvolo ha espresso soddisfazione per l'adesione dei nuovi amministratori che rappresentano un valore aggiunto al territorio e a Forza Italia in particolare. L'adesione a Forza Italia, sottolinea l'assessore Zambuto, testimonia l'entusiasmo nella provincia agrigentina e rafforza ulteriormente il collegamento con gli enti locali, con i sindaci e con gli amministratori al servizio della comunità siciliana.